Thank you Ascolta signora, sbagliate Ma come si permette? Uno per uno non fa bene nessuno Giacomo, ma dimmi qualcosa Ci penso io, bivichino Vieni un po' qua Giacomo State tranquillo, adesso ci penso io, non vi preoccupate Ci penso io Gustavo? Subito signore E' vero che avete dato una pacca alla signora? Sì, è vero Anzi, se è per questo, ce l'ho data anche la signorina Ella Sì, e mi ha dato anche una bella pacca Bravo E perché l'avete fatto? Perché tengono un bel culo e contro il culo la ragione non vale Beh, certo, adesso tiriamo in balla anche i proverbi, eh Bella scusa E io adesso che dovrei fare? Mi dovete licenziare, padrone È logico Giacomo, provvedete a licenziare il camerino Cerchiamo di ragionare, vero? L'avrà fatto senza volere Ah, senza volere? No, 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 no No, diciamo la verità, io lo volevo fare proprio Ah, bravo, peccatore, non pentite, poi facciamo i conti Basta Michele, quello che state state, lasciamo andare No, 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 non lasciamo andare Ma non vale la pena La pena no, ma la pacca sì Ma dai, siamo spiritosi, Michele No, qua siamo scoggi, altri che spiritosi Se cominciamo con la pacca al mattino e la notte poi che succede, eh? Servi l'oliva Sì, ma le volte, sai, succedono Ecco, eh, Gesù Che è successo? Oh, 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 oh Ti ha portato un'oliva nella scollatura Ma dove ho sbagliato? Un'oliva? Ne sei? Signore, scusi, provvedo subito Madonna, ho sbagliato e ho messo Ma che ridi a fare? Tu che ridi? Perché immaginatamente non ridi? Sì, ma adesso non c'è niente da ridere Porti le uova e la maionese Sì, subito Scusami, cara, scusa Ma sai, l'agenzia Le volte ti manda del personale Che tu non sai neanche chi è Una volta mi hanno mandato una governante di 70 anni Che mi saltava addosso continuamente Che mi voleva baciare Ti capisci? Uh, sbagliato Ma dove invece metterlo nel piatto? Lo messo in gap Scusami, mandi un po' Dammi la salvietta che dà avanti Un po' Sbagliato Un po' Un po' Così sta bene Come ti pare a te? Come ti pare? Ma questa carimpazza Mamma mia E allora ci vuole un po' D'acqua Scusami, dammi la Mi piace Aspetta Aspetta Ecco È una bra cosa adesso Come è? Pare bene Come è? Uh, madomi Sono dimenticato Che con le uova e la maionese Vuole il vino Non lo so Ma come l'hai presa questo? Così Dai, faccio Insomma, come vuol permettere Di essere trattato così a casa tua? Ma qui, chi è il padrone? Io Tu o lui? Ma io, io Lui? Lui Oh, ma insomma Voi chi siete? Io sono il conte Carlo delle Bandesche Eh? Sì, sì Eh? Ma Allora tu chi sei? Veramente Ma io chi sono? No, stronzo Ma sì Ma sì